In Val Malenco in Lombardia per scoprire la festa dell'Alpeggio di Chiareggio. Anche qui, come tradizione nelle zone di Pascolo, si saluta l'estate prima del ritorno delle mandre e nelle stalle per la stagione fredda. L'appuntamento è sabato 20 e domenica 21 settembre per una o due giorni dedicata alla montagna e ai suoi rituali, con dimostrazioni di mungitura, concerti di musica folk e con la curiosa sfilata delle mucche.